Dalla finestra della corsia d'ospedale, svetta la cupola del Brunelleschi. Non potremmo essere maggiormente malati di fiorentinità. Gigli amari, mi ingialliscano le mani. Appoggio la testa al vetro, stanco come un gargole di pietra schiaffeggiato dalla pioggia raffica. Cerco pace in una preghiera laica, ma le mie parole sono sconnesse, le vedo opache, non riesco ad afferrarle così che neanche questa notte il mio Dio mi comprenderà e potrà salvarmi. Sono condannata ad un'altra notte sconfinata di cui non capisco lo scorrere del tempo.